male ame ame maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi per il giro e sempre nei secoli dei secoli ame o carissimo sant'antonio giovani e vecchi vengono a te e sono esauduti al dio povero miserabile di cosa a te non venga a nino la tua carità e salva a scena padre nostro che sei nei cieli sia salvificato il tuo nome venga il tuo debito come noi mettiamo ai nostri debitori e non cintura in tentazione ma di braccia vale ame maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria amato di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte ame l'onore al padre al figlio allo spirito santo ovvero il principio è sempre nei secoli dei secoli ame o benignissimo sant'antonio molti libero circondano l'anima mia da essi liberami e salvami padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come il cielo e così terra darci oggi il nostro pane quotidiano che diventa a noi i nostri debiti come noi rientriamo ai nostri debitori e non cintura in tentazione ma di pre di dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della